E' uno stronzo You are dead We are all dead L'hai fottuto Ti trovi a mettere Si è piaciuta la trappola Esmond ti è piaciuta? E' uno stronzo Vai ti Chi è quello che ha una pagina e sto andando da lui? Voglio una risposta Non ha una sola pagina o ne ha due? No ne ha due! Oddio! Oddio no! Oddio no! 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 Apriti sesamo! Apriti sesamo! Aina! Veri Mangiatelo ! Ti lo merita Il prossimo a morire sarà Skandal E se quanto ti fa quello... Ddddddddddddddddddddddd Chi sei te? Chi sei te? Ehi... Che mi hai dato? Che ti feci mi dato? Era... Erano... Skandal! Slender del cazzo Ti vieni senza anche Scasa girati, girati, ecco sono io, ciao Mi sai che Indy ha ucciso qualcuno? Sto andando da uno che a due pagine Indy vattene, Indy vattene Dico città outer Perfù C'è qualcosa che scapa Eritaeeroi Mi hanno spettato qualcosa Non c'è qualcosa di vero Abbiamo un pampino Scusami, scusami Uccidilo Indy toccalo DANG IT DANG IT Ucciso Indy gentilmente ti posso dire levati dallo scroto grazie Chi è quello che ha due pagine Indy Oh fuck you Indy Fuck you E' morto proprio nel momento E' morto proprio nel momento E' morto proprio nel momento Ero lì a tolto e non è mai morto Appena li vindi muore Potevo vincere Che è questa che ha due pagine Oh scarsa Va ti lascio per ultimo Vattene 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 Fuzzalo! Scazza girati! Scazza girati! Oh bravo! Oddio! E' passato attraverso la porta schiacciato I rape you anyone Oh cazzo! Che finisce male! Malvagio in mezzo basso No! Malvagio in mezzo basso! No! Sono stronzo Non mi fiderò mai più di te Mai e poi mai prima te Mai e poi mai Oh dell'attaversato Perchè mi lagga? Anche a me sto accorto Ma che laggate Ma io forse mi lagga perchè sto registrando Stai registrando? Mi fai male Ah sei tu eh! Sei tu vieni qua! Oh la pagina! Certo me ne vado Iniziamo con Indy Voglio iniziare con Indy Non mi troverai mai Non sono io Indy Quindi vai via Indy quante pagina hai? Zero Aspetta devo uccidere quello che ha due No beh no! No dai! Tanto non mi vuoi... Ciao Indy Bravo prendilo Attacca! Vabbè Io sono introvabili le pagine in questa mappa Eh sono uno dei sotterrani E uno in piscina Ciao! Ciao! Voi nel garage interno Noi! Vabbassi ti devi arrivare allo stronzo Vabbassi Vabbassi Lo vi sei Chi? Io? Ok vabbè Oh la luce Sali a toi No, no! Cazzo! Avvenne visto la Slender Abbi un poco di... Tudore! Non inseguire i ciechi Chi è che sta urlando come una bestia? Ah è Xeno Sta urlando come la bestia Poverino Ma il mazzi cosa li stai facendo Eh l'ho ucciso Cosa li stai facendo per farlo urlare come la bestia Io trovo due persone che non rispondono Sono maleducate Ma scusa ti ho risposto Oh è scasa quello eh Scasa Ma io sono morto Mi hai ucciso schifoso Eh no no io meglio che torno indietro Addio Ho sbagliato strada Ho sbagliato stanza e mi dispiace Vi lascio in pace Sì sì va bene Com'è che mi teleporto No cazzo Non vuoi più di server E' schifoso E' schifoso Perché stai correndo Non sto correndo Non sto correndo io Ma pazzi FOTITI FOTITI Perché non fai la parte dello slender Fortunatamente Sono traditore Sono il traditore migliore del server Sì certo Domanda Chi è che ha tre pagine? Io No No perché sta venendo a incurarlo Ah no Ah pezzino Pensi che non ho il coraggio Pensi che non ho il coraggio Ciao bellezza Bellezza lo slender E' lo stiamo da forte Anche se dice palle enormi Ah che cazzo C'era bloccato sulla scala Ah ma ero è quello Ma Indy com'è che mi teleporto? Non puoi teleportarti qua mi sa Ah qui no Oh tre bellissime pagine No Dietro di me Dietro di me Dietro di me Sai che quello era il mio cadavere? Non è vero Da poco ne avrò quattro Spero Ah ma è sto deficiente Che mi continua a vedere Ok Eccomi tornato con le fonti Oh il cosciuta Salta salta capicamolino Salta corre Oh fuck Pensi che non sono lì eh Pensi che non sono lì Roy Perché sempre le porte che si chiudono? Ah ma è questo qui Ah cazzo Ah Ah Sono giurato Mi sono trovato malvati davanti Non è un'azione Mettete qui a Indy Bene Esmon Sei fottuto Ti sta seguendo Sono ancora vivo Oh cazzo è uno stronzo Non mi avrà vivo malvati Sono troppo veloce Bene Adesso posso teleportarmi Sono troppo veloce per lui Guardate come scorro Ingegionalmente Come un vero Atleta Domanda Etcmo Sei tu quello contro il muro? Sono lui o l'ultimo? No Sei tu quello contro il muro? No C'è va di proie Cazzo Sotte del stronzo Perché ti sei appena fottuto Ok Oh quello lì con le 5 pagine Sfigarlo Sfigarlo Ma dite se ti tocco Ma non era l'ultimo De nazione Perché ti hai fiazza con me Quello stronzo di malvati Ma perché ho sentito esplodere Quell'incontro Oddio Roy è dietro il tuo culo No lo sei Tutto il mondo Forse lo incontrano avanti No Però Ad inferenza Raph è morto Raph è morto No Raph è con lui Porco Giuda Oh Porco Ecco Anche Sì Raph è morto Questa quale è molto modificata Non so se dove vado Sa dove è Non so se non so Ecco Ah Io ne ho trovato 5 Vediamo Guarda un po' come mi spavento Non so se non so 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 E' un maniaco Lo so Ecco Prenditi Oh sono Slenderman Oh porre Ma beh ragazzi Faccio questa ultima partita E poi finisco qui col filmato Cosa finisci? Tu mi devi un sacco di Mi devo vendicare i malvati Ma io non mi ti roverai mai Ma che cazzo? Sì ma mi hai spavento a casa Sì ma mi è spaventata a casa Alleluia It's a friendly man Sì vabbè grazie Ma qualcuno mi continua a fissare Non mi fa permetti di muovermi Io non so Non so Ma qualcuno mi fissa Indy Indy Cosa fai dopo? Come cosa fai dopo? Eh ragazzi Sono bloccato Potremmo fare un altro video Da qualche altra parte Che sta fissando io Tu che cosa? Non lo so Zombie Zombie survival Propante Quello che volete voi Su Ma non è vero Non sono io Black Ops 1 ce l'ho Sì 1 1 Non sono stato io Eh ma non so se ce l'hanno tutti gli altri No io no Ragazzi voi avete il Black Ops 1 No Ah io ce l'ho il 2 Oh c'è uno scheletro E l'1? L'1 no No Black Ops 1 si ce l'ho Ok siamo in 3 quindi Ma dai ma non giochiamo Non ci mettiamo Ma per PC o per PS3? PC Eh vaffanculo no Ma scusa facciamo zombie Facciamo zombie survival Lo scarichiamo zombie panic Cazzo Ah ma sei te allora Io sto andando su qua Ah è il seno Sento qualcuno che fa il Ciao scherzo Permesso Devo prendere questa Pagina Ok Ah vedi Ah ma come cazzo Sono imbitizzate Ste pagine Come andate a vederla Indie Non lo so Ho un occhio io A vedere le pagine Sai io da grande Andrò a fare Il raccoglietore di pagine Con lo slender Che mi viene a perseguitare Per me sto qua Non c'è niente Via via Perda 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 Levati Levati Ok Non guarda Non guarda No Volevo correre fuori Eh Smonfottiti Perda Ma puttana Manca Raph E Xe Xe non muore adesso Adesso manca Raph E finisco qua il video Ma c'è una uscita Dalla mappa C'è Raph Che ha fatto un infarto Non puoi scappare Raph Stai bene? No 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 Fui Non puoi scappare Dismetta di gestare La nazione No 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 ho lì i pochi oh che bello ho ucciso qualcuno Raffa nasconditi cerchi un posto sicuro perché sta venendo a prendere il tuo culo come parla in inglese Raffa non lo parla nessuno ma neanche un americano e appunto Raffa non sono andato quindi finiamo qui così la partita poi andiamo a farsi qualche altra partita ok quindi da Independence Game e tutto ci sentiamo al prossimo se il video vi è piaciuto commentate e iscrivetevi ai pollicioni su e ricordatevi anche di iscrivervi al canale di... di chi di loro ha un canale e mi diranno loro chi ha un canale e metterlo qua sotto in descrizione quindi ci sentiamo al prossimo ciao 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 ciao